musica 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 sono pronto all'azione musica tumogiona in arrivo musica musica ocio, tumogiona musica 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 resistenti e immediatamente Un attimo, che cosa è questa merda? Reanimami! Amico avvistato! Grande! Preso! Figlio di... Muoviamoci! Aspetta, non è ancora finita! Senpai! Oh bene! Molto bene! MESO! Grande! Grande! Ora sono carico! Guarda e impara! Colchite il mio bersaglio! Non è ancora finita! Vuolta! Buota! Sta incaricando! Colchite il mio bersaglio! Facciamo una passeggiata. Fumaggio nell'arrivo! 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 Funaggio nell'arrivo! Shit! Demicoà pistaptato! Rompi! Etemi! C'è un amico! Omogemo! Attenzione! Il prossimo! Nemico avvistato! E sono tre! Occhio! Fumotelo! A me sembra morto! Nemico avvistato! Granata! Granata! Mi approfitto! Nemico avvistato! Granata! Ancora? Nemico avvistato! Ah! Eh! Eh! Vai! Proviamoci! Contatto! Avvistato! Volita! Sarà ricaricato! Bene così! Siamo pronti! C'è mancato paura! E tre! Perra vecchio! Sì! Grande! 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 Sì! Sì! Colpite il mio bersaglio! Sì! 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 Vieni il prossimo! E vai! Lui! Sì! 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 Tempismo perfetto! Tempismo perfetto! Pogeno in arrivo! Si vuole fare festa! Pogeno! colpo fortunato nemico avvistato ma chi cavolo fari guarda e impara